e allora ho scritto questa poesia per mia moglie rosetta che oggi ho compi gli anni e mi è venuto con tutto il cuore di scritto e il titolo è per il mio unico amore penso che sia l'unico e allora la donna che amavo e che amo da sempre è sempre lei la mia dolce rosetta una donna semplice e bella e sincera dove tutti quanti noi della famiglia siamo innamorati della sua semplicità quella vera senza nessun inganno dove prima di tutto sono io tuzzo il marito che la dora fin da sempre col suo cuore di vero innamorato poi ci sono i miei figli e mio genero quello un po' bizzarro dolce e sincero per le sue attenzioni e le sue penure verso questa piccola donna piena d'amore dal mattino alla sera con il suo sorriso facendomi ritornare ancora bambino così io che sono il suo unico amore gli faccio andissimo auguri di cuore quel mio cuore che è fatto solo per lei dal primo giorno di tanti anni fa che sembra ancora soltanto ieri per me e che sempre sarà finché questo Dio vorrà auguri amore mio a tutti quanti noi Davito Merito e Polifeco cento di questi giorni e anche di più auguri bravo Petuzzo